O sposalizio o le finio. I sposoi son partì e le allegre comari in vita in casa fan più o meno questi complimenti a mamma da sposa. Scià ricovero, ma scià non sa che in sposalizio feto con tanto sfaro sull'edificio le vedilo. Quante regali! Son proprio contenta e che fa se me ci vive con gratulazioni. Scià per essere sull'isfeta. Finalmente scià le ha riesci a vedere sua figlia cu fiore d'arancio un cecolatestin alle cavelli d'oro. E a stanza matrimoniale, che bellezza, che gusto che scià l'ha avuto. Mobilia massiccia, spegi, toeletta, tappezzeria, tendaggi, l'è tutto degno da una regina. E dico francamente che in rinfresco presentò con tanta signorilità e abbondanza, non mi ricordo l'aveilo visto. Scià per essere inorgogliosa, unitamente a suo marito, noto commerciante senese, stimò e ben vosciò da tutti. Che femo anche i nostri migliori complimenti per Oseno che scià l'han scelto, in giovane serio, colto, simpatico e ciò che importa un'ottima posizione. Vuole veramente un bello partito. Ed ecco invece la versione ufficiale di quello che le allegre comari han dito all'indomani. Che sposalizio una miseria! Già l'avesse visti i regali che roba, gammando in bristolin, un sciacapattate, una fiamma anghila, una peta, 4 piccagette, 6 giatte e un bacco da lavantera. Ma feto ria figlia con fiore d'aranci in scia a testa, che saieva voce una brocolata in su mensa. Scia vede sa stanzia roba da repessin, deva veiga la feta qualche garçon da banca con de casce da ove. O guardavi o la dispegi che gente sa che fedan con 3 teste. E o rinfresco, che servizio gente, nu che anche già rimpeggio, che vedeivan verso che se l'aveivan feti presta. E quello barruda den papà, o le ha sempre antipee gente a fa la cerimoniere, o lo veterano la falimenti. Non parliamo poi della sposa, mi non l'ho mai vista una volta insieme al medesimo sueno. E che voi van disgrazio come quello lì per sposarla, se vede che non la conoscei va ben. Mi o riesa vei a vestia a sposare. Le han ravato fra mamma, figlia, sposò, parenti e testimoni a Paivaffe alle Sant'Agà. Che spettacolo! Non mi ricordo l'avevi visto in sposalizio peggio.